È un vecchio marinaio e ferma uno dei tre convitati. Per la tua lunga barba grigia e il tuo occhio scintillante, e perché ora vi fermi? Le porte del fidanzato sono già tutte aperte e io sono il più stretto parente. I convitati sono già riuniti, il festino è servito. Tu puoi udirne di qui l'allegro rumore, ma egli lo trattiene con la mano di scheletro. C'era una volta un bastimento, comincia a dire, lasciami, non mi trattenere più, vecchio vagabondo dalla barba brizzolata. E quello immediatamente ritirò la sua mano, ma con l'occhio scintillante lo attrae e lo trattiene, e il convitato resta come paralizzato e sta a ascoltare come un bambino di 3 anni. Il vecchio marinaro è padrone di lui. Il convitato si mise a sedere sopra una pietra. E non può fare a meno di ascoltare attentamente. E così parlò allora quel vecchio uomo, il marinaro dal magnetico sguardo. La nave, salutata, aveva già lasciato il porto e lietamente filava sull'onde, sotto la chiesa, sotto la collina, sotto l'alto fanale. Il sole si levò da sinistra, si levò su dal mare, brillò magnificamente e a destra ridiscese nel mare. Ogni dì più alto, sempre più alto, finché dritto sull'albero maestro a mezzogiorno. Il convitato si batté il petto impaziente perché sente risuonare il grave trombone. La sposa si è avanzata nella sala, essa è vermiglia come una rosa. La precedono, muovendo in cadenza lesta, i gai musicanti. Il convitato si percuote il petto, ma non può fare a meno di stare a udire il racconto. E così seguitò a dire quell'antico uomo, il marinaro dall'occhio brillante. Ed ecco che sopraggiunge la burrasca, e fu tirannica e forte, ci colpì con le sue irresistibili ali e insistente ci cacciò verso sud. Ad alberi piegati, a bassa prora, come chi ha inseguito con urli e colpi, pur corre a capo chino sull'orma del suo nemico. La nave correva veloce, la tempesta ruggiva forte e ci si inoltrava sempre più verso il sud. Poi vennero insieme la nebbia e la neve, si fece un freddo terribile. Blocchi di ghiaccio, alti come l'albero della nave, ci galleggiavano attorno, verdi come smeraldo. E attraverso il turbine delle valanghe, le rupi nevose mandavano sinistri bagliori. Non si vedeva più forma o di bestia. Ghiaccio solo dappertutto. Il ghiaccio era qui, il ghiaccio era là, il ghiaccio era tutto all'intorno. Scricchiolava e muggiva, ruggiva e urlava come i rumori che si odono in una sincope. Alla fine un albatro passò per aria e venne a noi attraverso la nebbia. Come se fosse stato un'anima cristiana, lo salutammo nel nome di Dio. Mangiò del cibo che gli demmo, benché nuovo per lui, e ci volava e rivolava d'intorno. Il ghiaccio a un tratto si ruppe e il pilota poté passare fra mezzo. E il buon vento di sud ci soffiò alle spalle e l'albatro ci teneva dietro e ogni giorno veniva a mangiare o scherzare sul bastimento, chiamato e salutato allegramente dai marinari. Tra la nebbia o tra il nuvolo, sull'albero o sulle vele, si appollaiò per 9 sere di seguito. Mentre tutta la notte, attraverso un bianco vapore, splendeva il bianco lume di luna. Che Dio ti salvi, o marinaro, dal demonio che ti tormenta. Perché mi guardi così? Che cos'hai? Con la mia balestra, io ammazzai l'albatro.